L'albero triste. Al centro di un giardino di rose cresceva un melo dai rami contorti. Le rose di quel giardino erano sempre di buon umore e facevano a gara per chi faceva sbocciare i fiori più belli. Anche il melo si sforzava per far sbocciare rose dai suoi rami, ma tutti i suoi sforzi erano inutili. L'albero era triste e passava le giornate a piangere. Non devi preoccuparti, gli disse una rosa che cresceva vicino a lui. È questione di concentrazione. Tu concentrati sul fiore che vorresti far sbocciare e ce la farai. Dai tempo al tempo, disse un'altra rosa. Anch'io durante il mio primo anno di vita ho prodotto soltanto un fiore rinsecchito. Nonostante i consigli delle rose, l'albero non faceva altro che foglie ed era sempre più triste. Un giorno si posò sui fiore rami un passero. E vedendo che il melo piangeva, gli chiese. Che cosa c'è che non va? Non riesco a fare le rose, rispose lui. Ma tu non sei un me, ma tu non sei un cespuglio di rose, cinguettò il passero. Il tuo destino è molto diverso da quello delle rose di questo giardino. Tornerò da te in autunno e ti dimostrerò che avevo ragione. il melo. Non diede peso a quelle parole. Passò l'estate e arrivò l'autunno. Una mattina il melo si svegliò e scoprì che le rose intorno a lui erano appassite. mentre sui suoi rami scintillavano tantissimi frutti tondi e scintillanti. Erano le sue mele pronte per essere raccolte. L'albero comprese le parole del passero e capì che i suoi frutti, così diversi dalle rose, non erano da meno. Egli era semplicemente diverso da loro. Quella mattina il passero tornò a posarsi sui suoi rami e il melo lo ringraziò offrendogli una delle sue mele. Da quel giorno il giardino divenne davvero un luogo felice. Ciao bimbi, alla prossima storia!